e Pogliana Griff. Allineamento assolutamente ottimale a 100 metri dallo stacco. Macchina che va per accelerare. Lotta per il comando con all'interno Podargo Jet che rientra a Portento alla corda, ovviamente anche Number One Italia. Portento che si ritrae dietro Podargo Jet e così rimane aria in faccia il numero 4 Merove Dulac. 13-9 il lancio per Podargo Jet. Merove che punta in avanti. Podargo sembra intenzionato a concedere strada, così è al completamento della piegata, i 400 in 29-9. Al comando quindi Merove Dulac, ora torna all'esterno Podargo Jet che vuole comunque correre davanti, così si perfeziona il dai e vai e Podargo è di nuovo al comando. 44,6 il passaggio ai 600 per linee esterne, il numero 5 Olinda Jet che è pedinato dal numero 9 l'Anglo MN. Si va così sulla piegata di destra, Podargo al comando, poi Merove. Il paletto di metà gara in 1-1 appena abbondante per Podargo Jet che continua a condurre con sempre al fianco il numero 5 di Olinda Jet. Si va così al chilometro che Podargo Jet e Francesco Cincinnato passano in 1-17-1. 500 al traguardo, Merove sempre lì all'esterno, poi la pariglia formata da appunto Merove Dulac e pole position, quindi gli altri quando i tre quarti di miglio in 1.32 e mezzo. Olinda Jet che prova ora ad attaccare a fondo, mentre si fa vedere anche il numero 9 dell'Anglo MN, addirittura d'arrivo Podargo al comando, ci prova Olindo, poi ancora gli altri, Podargo che si distende lungo la corda, guadagna 1,5 di margine, Podargo Jet che ha fatto la differenza, Podargo Jet che nella finale viene comunque a concludere salvandosi dal ritorno di Olinda Jet. E il terzo posto di Langlo MN, 2-1-6, 29-2 a chiudere per Podargo Jet, Francesco Cincinnato che la portano comunque a casa e vengono così a conquistare i primi punti di questo trofeo dell'avvenire, il secondo posto per Olinda Jet che giunge a mezza lunghezza e contiene Langlo MN, corso anche lui piuttosto bene, quarto Number One Italia. Questo è il responso della seconda corsa del Garigliano, la prima batteria di questa eliminatoria del Trofeo dell'Avvenire.